Un uccellino sciocco si era tuffato in un cumulo di neve. Quando la giovane donna lo trovò, era rigido come un pezzo di legno. Così lei iniziò a rianimarlo senza arrendersi per 2 ore intere. Era tornato in vita. Da quel giorno, la donna lo curò con amore ogni giorno. Anche suo marito si affezionò, stringendolo tra le mani come fosse un piccolo tesoro. A poco, l'uccellino ingrassò, diventando vispo e affettuoso. Non voleva più lasciarli. Li seguiva ovunque, anche in bagno, solo per stare vicino al calore umano. E così, quella casa divenne anche la sua. Un rifugio, un nido, un miracolo nato dalla gentilezza. Se anche tu credi che ogni vita meriti una seconda possibilità, lascia un like e iscriviti a Storia Planeta per altre storie vere che scaldano il cuore.